à Sébastien Noé de La Voix du Nord. Bonjour Sébastien. Bonjour, hello. How are you? I'm fine, thank you. Thank you to you for staying today with us. We would like to speak about Lille, which is Yes. a great team, did a good work this year. He will play Absolutely. in Champions League next year. Absolutely. So there is a bunch of interest for the players of Lille around Europe. What could you say to us about Pepe? This forward, this important forward, we saw something very interesting for you too, Sébastien. Do you know Kevin Malcuit? Yes, I know very well. Kevin Malcuit, we were looking at his Instagram profile, and we saw a story with Pepe in which Malcuit wrote, maybe we will see in Serie A. He borrowed this story. After some seconds, he cancelled this story, but it could be a sign. Which are the news from France? Well, I don't know if it's a sign. What I can tell you is that Kevin Malcuit and Nicolas Pepe are very close friends. They were always together when they played for Lille, and it's a fact that the Napoli would like to have Nicolas Pepe for the next season. I can even tell you that there is an offer for Lille about 60 million euro, but it's a complicated file because Nicolas Pepe was the most important player of Lille last year. He made a great season, and there is a lot of clubs who would like to have him for the next season. So honestly, today I don't know if the Napoli is the priority for Nicolas Pepe. I'm not sure about that. And which are well, let me translate before. Le abbiamo chiesto ovviamente anche della storia di Malcuit. Noi abbiamo visto questo screen. Riccardo, è confermato che era una storia di Malcuit? Parrebbe proprio di sì. Era una storia di Kevin, non è che era un fotomontaggio di quelli che circolano era così. Fatto bene altrimenti, quindi. Una storia di Malcuit nel quale ovviamente scriveva è possibile vedere, magari chissà giocheremo assieme in Serie A, poi prontamente cancellata, infatti in questo momento non c'è sul profilo Instagram. Ma ad ogni modo ci ha risposto Sébastien Noé. Non so se questo può essere un segnale, posso dirvi quello che so su Nicolas Pepe. Ha fatto una grandissima stagione tale da attirare le mire dei più grandi club in giro per l'Europa. Non vi so dire in questo momento se il Napoli sia davvero sul calciatore. A naso gli sembra che siano altre le possibili mete per l'attaccante, quindi a questo punto chiediamogli innanzitutto la cifra che chiede il presidente Lopez per vendere Pepe ed eventualmente quali sono gli altri team interessati e più vicini allo stesso Pepe. So Sébastien, we would like to ask you two things, the evaluation, the price of Pepe at the moment that made Gerard Lopez, and which are the teams near this player in your opinion? Okay, so Gerard Lopez and Lille would like to have around 80 million of euro, 80, and there is a lot of clubs who show interest for Nicolas Pepe. There is another Italian club, it's the Inter Milan. There is also Arsenal in England, maybe the Bayern, and maybe Paris Saint-Germain. So Arsenal, PSG, and sorry, Arsenal, PSG, and Inter Milan. Inter Milan. Okay. And Bayern München.
Let me translate, Sebastian. Yeah, Gli abbiamo yeah, chiesto yeah. allora a questo punto prezzo e squadre interessate, secondo lo stesso giornalista di La Voix du Nord, che è il quotidiano più importante di Lille, e ci ha risposto: Gérard Lopez vuole almeno 80 milioni di euro per Nicolas Pepe. Le altre squadre, quelle secondo lui vicine davvero al calciatore, sono l'Inter e lo sappiamo, insomma lo hanno cercato per mesi, ma l'Arsenal, il PSG e lo stesso Bayern di Monaco continuano a far sentire la loro presenza, a far valere il loro interesse. So, Sebastian, what about the place, let's say the chronological place? When do you think that this situation could change? The Lille wants actually to sell him, or maybe Gérard Lopez will be pleased, will be happy with this player if he stays in Lille? Well, obviously, it will be a very good news for Lille if Nicolas Pepe will stay. But I don't think it's quite possible, because the player wants to have a new challenge. He wants to go in a big club. And also he has a lot of financial offer which are more important that he could have in Lille. So I think it's quite impossible that he stay in Lille. After that, I don't know where the transfer will happen, because you have to know that the Nicolas Pepe's family would prefer to see him in Paris Saint-Germain. Would prefer to see him in Paris Saint-Germain? Yeah. But it's not so simple, because first of all, Paris Saint-Germain today cannot pay for Nicolas Pepe, because he has I don't know how to say that, the financial fair play. You know what it is. And he has to sell Neymar first, and you know that it will be a long file. So I guess he's gonna go to another club. But today, honestly, I don't know where he will be in few days. Molto difficile, dice Sebastian Noè, stabilire quale possa essere il futuro di Pepe, perché da un lato Gérard Lopez magari vorrebbe anche provare a trattenerlo, ma sa che è praticamente impossibile farlo, poi riuscirci in concreto. La squadra più vicina potrebbe essere il PSG, gode comunque di una certa preferenza, tuttavia devono anche loro, i parigini, sottostare a quelli che sono i dettami del fair play finanziario, e allora anche loro dovranno prima andare a fare un certo tipo di operazioni prima di andare a sborsare una cifra di 80 milioni per Nicolas Pepe, e quindi ecco riassunto quella che è sostanzialmente una situazione davvero in bilico. Io a questo punto però, a proposito della valutazione, si è letto anche di un possibile inserimento di Adam Ounass nella trattativa, quindi voglio chiedere a Sebastian se è un giocatore che può piacere a Lille e se effettivamente possa essere una carta che fa abbassare quelle che sono le richieste di 80 milioni di Gérard Lopez. Sebastian, do you know Adam Ounass? Yes, I know Adam Ounass. He played in Bordeaux in France. Yeah. Mm-hmm. Do you think that he would be a player that is likely to make the transfer of Pepe possible? Let me explicate. Do you think that Lille could like Adam Ounass of Naples? Oh, with the transfer of Pepe, you mean? Yeah, in a transfer with Pepe, yeah. I guess the player Lille would probably like to have Adam Ounass in this team. Mm-hmm. But the thing is that Lille also needs money.
because he has to sell this summer. So I don't think that the Nicolas Pepe transfer can be with another player. You know what I mean? I'm not sure it can be a good solution for Lille. Non sarebbe una buona soluzione per il Lille andare ad accettare delle contropartite tecniche in questo momento. Qualora il Lille davvero volesse privarsi di Nicolas Pepe, sarebbe soltanto a titolo, insomma, con un trasferimento economico di una grande somma dal punto di vista dei capitali, quindi non ci smuoviamo dalla valutazione di 80 milioni di euro senza contropartite tecniche. Last question, Sébastien, what about Raphaël Leao? We read on the French newspaper this morning that maybe he's very near to Naples. It's a good question. I think you know that today Raphaël Leao has more chance to go to the Napoli than Nicolas Pepe. But again, it's not so simple because, in fact, Lille has three offers for Raphaël Leao. One from Napoli, one from Aston Villa in England, and one for a club I don't know yet. What can I tell you about that is that Raphaël Leao is gonna leave Lille this summer. It's not a question anyway, but it may be a good solution for Napoli, less expensive and a very young player who has a lot of talent. Okay, thank you so much, Sébastien. You're welcome. Have a nice day. Bye, see you soon. Bye bye. Sébastien Noé per quanto riguarda Raphaël Leao. Nell'ultima parte confesso di aver avuto problemi con la traduzione. Per quanto riguarda la parte iniziale ci ha descritto un po' quello che è lo status dei fatti, vale a dire già da un paio di giorni in Francia si parla di questo interesse del Napoli di Raphaël Leao. Questa mattina si è allineato anche lui a quelle che sono le ultime, vale a dire offerte al Lille già da parte di 3 squadre, modulate in maniera diversa. Quella del Napoli si aggirerebbe intorno ai 32 milioni, più una percentuale sulla futura rivendita. Qualcun altro si è avvicinato di più rispetto alla richiesta di 40 milioni fatta in questo momento da Lille per un altro dei suoi talenti.